start dal rifugio Tassara Bazzena, destinazione il rifugio Titasecchi. Andiamo a sinistra. Sì, andiamo a destra. Un tratto bello ripido. Qui si uniscono i due sentieri. Ci siamo rivestiti, messo il giubbino e il cappellino perché entriamo in un tratto all'ombra e fa un po' freschino, c'è anche un po' di aria, quindi copritevi sempre bene e portate sempre dietro tutta l'attrezzatura. Andiamo a destra. Attenzione ai tratti con un po' di brina. Un altro tratto all'ombra. Un tratto in discesa. Finalmente al sole. Là in fondo il valico. Ed eccoci arrivati al passo di Valfredda. Sempre dritti. Tratto un po' dirupato. Al bivio andiamo a destra. Quasi arrivati al passo della Vacca. La roccia della Vacca. Siamo nel parco dell'Adamello. Quasi arrivati. Ecco là in fondo il rifugio. Addirittura d'arrivo al rifugio Titasecchi. Grande Babi. Dopo 2 ore e 55 minuti eccoci arrivati al rifugio Titasecchi. E vai!
Allora, signorina Babi, cosa ne pensi di questa escursione a Rifugio Tita Secchi? Beh, direi che è un'escursione che non posso dire che sia difficile, ma bensì lunga, perché abbiamo impiegato 2 ore e 55 minuti. Il primo tratto sì, è un po' in salita, poi c'è tutto in falso piano, quindi comunque piacevole anche perché c'è un bel panorama. Oggi tra l'altro è una giornata stupenda perché siamo a fine ottobre ma fa veramente caldo, anche se mi vedete comunque con guanti e cappello, ma perché? Perché gira un po' d'aria e quindi essendo sudata è meglio coprirsi. Io ve lo consiglio, anche d'estate penso che sia bellissimo qui, anzi magari prendete anche un po' di sole e il rifugio sarà aperto d'estate. Oggi no, non è chiuso, ormai la stagione è finita, quindi adesso non ci resta che riposare ancora un po' e scendere. Mandi! Rientriamo dallo stesso percorso d'andata. Acqua del lago della Vacca. Là in cima la vacca. Proseguiamo dritti. In questo settore il sentiero è leggermente scosceso, ma il sentiero è comunque largo. Ultimo tratto in salita. Rieccoci al passo di Valfredda, ormai il più è fatto. Bon, da qui rientriamo a Rifugio Bazzena. Brava Barbara, anche stavolta ce l'hai fatta. E vai, bravissima.